Stai tornando DAAAANFANCU Te lo sei guadagnato Te lo sei La via l'ai fatti Cosa allora perchè la grubra? stai l'ai lasciato il mondo mi sono venuto non ci sono non ti sono non c'è la prima volta non c'è la prima volta non c'è l'ultimo no non c'è lì